Siamo tornati in Rocket Car Ball E' il momento di fare il campionato finale E' ragazzi Dobbiamo vincerla Si chiusono le porte Siamo pronti per vincere il campionato finale Della Island Cup Dobbiamo vincerla Dov'è la porta? Ok, questo l'ho killato Questo l'ho killato Mamma mia Mamma mia Abbiamo vinto Vi ricordo che questo è il campionato E' il momento di fare il primo capitolo Del Chapter 2 Vabbè il campionato è stato facilissimo vincerlo Il Chapter 2 Credo sarà un po' più difficile Però va bene Noi tentiamo Noi tentiamo raga Questa la faccio io Questa la faccio io Questa la faccio io Allora basta con steffere Questa la faccio io Questa la faccio io Mi dispiace ma se non la faccio io Questa mi faccio autogol Così almeno ho fatto qualcosa Siamo dalla nostra parte Attenzione che c'è Mars Che è il mio amico Che si sta suicidando Mi hanno ingerito Vabbè il mio obiettivo per questo video Era vincere il campionato mondiale Questo qua è un gioco un po' Abbastanza impegnativo Tu muori Che è la tua fine ideale Mamma mia Ma quante sono pro Vi faccio rivedere il replay Perché guardate Quelli là sono là Io sono quello dietro Attenzione guardate Come ho preso quello Questo qua si prova Si fa un autogol E io la metto in porta Cioè Quello ha provato a farsi un autogol Ma io l'ho messo in porta Prima di lui Attenzione Attenzione Questa è vinta Vabbè Ragazzi Questa l'abbiamo vinta Ragazzi Vittoria Mountains